l'insolito appuntamento del martedì sera con Lo Calcio, la sua versione estesa ormai da diverse settimane. Tutto lo specchio, tutto il mondo del calcio dilettantistico, non solo legato ad eccellenza e promozione, ma anche alla Serie D. E come di consueto ormai è da qui che partiamo, è dal girone I del massimo campionato dilettantistico nazionale, che anche questa settimana ci ha regalato tante sorprese. L'ho ribattezzata personalmente la notte delle capolista, perché nella seconda parte, insieme a Salvatore Orifici, avremo come ospite Luigi Picone, direttore sportivo della Don Carlo Misilmeri, capolista, co-capolista del girone A di eccellenza. Ma prima di presentare il primo ospite di questa sera, vi ricordo di seguirci sui nostri profili social, non solo su Facebook e sul canale YouTube Sporticili TV, dove sta andando in onda in parallelo l'ottavo appuntamento stagionale con Lo Calcio, ma anche su Instagram, su X, su TikTok e naturalmente sul nostro sito www.sportisili.it, la casa dello sport siciliano a 360 gradi. Bando alle ciance, vado a presentare l'ospite di questa prima parte di trasmissione. Ho parlato di Notte delle Capolista e allora Ettore Meli, direttore sportivo della Vibonese. Direttore, benvenuto allo calcio. Oh, grazie mille, è stato un vero piacere, grazie mille. Ringrazio naturalmente il direttore, ma ringrazio anche l'ufficio stampa della Vibonese, che ci ha consentito di ospitare appunto il direttore sportivo. Direttore, prima di andare con la classifica, di andare con le prime immagini dei campi, naturalmente apriremo il nostro giro dai campi di Serie D con la vittoria della Vibonese contro il Ragusa. Mi dica un po' le sensazioni di questa Vibonese che alla 10ª giornata del campionato è in testa da sola, anche se c'è ancora tanto traffico là in cima. Ma guarda, c'è sicuramente una bellissima sensazione, c'è grande però consapevolezza, c'è chiaramente il piacere, come ti dicevo, ma c'è grande consapevolezza che ancora non si è assolutamente fatto nulla. Ci godiamo il momento come è giusto che sia, perché i ragazzi stanno veramente facendo qualcosa di straordinario, quindi è giusto anche che loro si godano questo momento, ogni singolo momento di questo periodo, loro sanno bene che il campionato è difficilissimo, come dimostrano i risultati che ci sono ogni settimana. Però tranquilli, senza fare voli pindarici, cerchiamo di continuare a guardare partita per partita come abbiamo sempre fatto. Quindi per una settimana ci godiamo questo momento e guardiamo alla partita di domenica prossima. E giustamente il direttore volge lo sguardo al prossimo turno di campionato, ma noi al tempo stesso vogliamo invece riavvolgere il nastro di 48 ore, la vittoria della Vibonese di mister Facciolo contro il Ragusa, un risultato abbastanza chiaro in quella che poteva essere sulla carta una gara insidiosa per la compagine calabrese, del cui presente direttore sportivo Ettore Meli. Allora noi andiamo a vedere proprio attraverso le immagini pubblicate sui canali social della Vibonese le immagini. Ne approfitto per salutare, come di consueto, Salvo Geraci in regia. E allora andiamo a vedere gli highlights di Vibonese Ragusa e poi li commentiamo insieme. Altro giro, altra corsa, ma stavolta la squadra che sta davanti a tutte, i colori rosso-blu, guarda tutti dall'alto verso il basso, e oggi è chiamata a difendere il primato in classifica. Dallo stadio Luigi Razza di Vibo Valencia, buon pomeriggio, è iniziata Vibonese Ragusa. E allora attenzione a Bonilla, non c'è fallo su Germinio, Bonilla sbaglia però Crisci e sfuma una grande occasione per il Ragusa sull'inserimento di Bonilla. Cipolla riesce a scaricare per Crisci, l'1 contro 1 di Crisci su Fontanelli, prova la conclusione, Crisci, palla alta, però era ripartita ancora una volta pericolosamente. Il Ragusa conferma che questa è una squadra da tenere d'occhio nelle ripartenze, Nevio.
Attenzione però adesso Favo nella zona di Alagna, è tutto regolare, fa Alagna, c'è il gol, è tutto regolare. Fabio Alagna ha portato in vantaggio la Vibonese al 32esimo, 1-0 Vibonese. Ancora Pizzutelli, quindi attenzione alla conclusione, il palo, è tutto regolare e c'è il pareggio, anzi no, c'è la bandierina che si alza, annullato questo gol. Partito il secondo tempo di Vibonese Ragusa, vi ancora aggiunta per Squillace, ha la possibilità di mettere la palla in mezzo, interessante per Aronica, dopo 30 secondi, Vibonese pericolosa con l'inserimento di Aronica. Ma Aronica trova lo spazio, la percussione di Aronica che poi prova a servire Alagna. Non si ferma Alagna, deve uscire Grasso. Calcio di punizione per la Vibonese in posizione utile alla destro di Terranova, che da lì può solo crossare in mezzo e sperare in una deviazione di un suo compagno di squadra. Così è. Arriva la deviazione e arriva il gol di Gabriele Germinio. 2-0 Vibonese. Al minuto numero 30 il raddoppio della formazione rosso-blu. Riparte Cardinale, il break di Cardinale nella zona di l'apertura nella zona di Berardi. Lo scambio ancora con Cardinale, Berardi in area di rigore, Berardi, la conclusione ribattuta a Berardi che riparte e poi Cardinale apre il gioco per Alagna, spazio Alagna contrastato da Benassi, Alagna, la conclusione di destro alta sopra la traversa. Berardi, riparte la Vibonese, a spazio Berardi, Berardi contro Benassi, Berardi va fino in fondo, Berardi il destro, la conclusione alta di poco. Arriva adesso il triplice fischio finale, la Vibonese batte il Ragusa 2-0 con i gol di Alagna e di Germinio ed è in testa alla classifica solitaria. Questa è la notizia principale di questa domenica. La Vibonese da questa sera è sola in vetta alla classifica del campionato di Serie D. Studio, gran bella vittoria della Vibonese perché, direttore, la chiamo in causa, come accennavo prima, considerando la posizione in classifica del Ragusa, poteva essere sulla carta una partita, non dico trappola, ma comunque insidiosa per la vostra squadra, però ne siete usciti bene. Ma non poteva, è stata una partita insidiosa. Ne approfitto per fare i complimenti a Ragusa, veramente una squadra che non merita assolutamente la classifica che occupa in questo momento. Una squadra fatta di giocatori importanti, basti pensare dietro Benassi, Otti, mezzo al campo Pizzutelli, aveva Garufi in panchina, Danti in panchina con 300 presenze in Lega Pro, Bonilla, Memeo è un ottimo giocatore, un'ottima squadra. È stata una partita veramente difficile, i ragazzi sono stati molto bravi, hanno saputo soffrire il primo tempo, siamo stati bravi a sbloccarla con una bellissima azione, un passaggio di Favo e un grande gol di Alagna. Poi il secondo tempo, onestamente, al di là degli highlights, siamo stati molto più padroni del gioco. Abbiamo sbagliato più volte il 2-0, poi dopo il 2-0 abbiamo sbagliato il 3-0. No, devo dire che abbiamo interpretato molto bene la partita perché abbiamo saputo soffrire, ripeto, quando c'era da soffrire e poi colpire quando ce n'è stata l'occasione. Ma come ti dicevo prima, questo è un campionato che sarà su per giù tutto così. Ogni partita è veramente difficile perché tutte le squadre sono attrezzate e ben allenate. Allora io ne approfitto, qui chiedo a Salvo Geraci regia di, mandare in sovraimpressione la classifica aggiornata dopo la 10ª giornata
del campionato di Serie D girone I. Naturalmente prima vado con la lettura dei risultati che sono maturati nella giornata di ieri, partendo da Acragas Reggina 0-0, Pompei Castrum Favara 1-3, poi come abbiamo avuto modo di vedere Vibonese che ha battuto il Ragusa 3-0, il Siracusa che ha vinto, e a breve vedremo le immagini, per 4-0 contro l'Enna, poi Sambiase 9 Virtus 3-0, Paternò Città di Sant'Agata 1-0, Locri San Cataldese 0-1, quindi altra vittoria esterna di una squadra siciliana, vittoria interna pesantissima, quella della Nissa contro la Scafatese 4-2, infine Licata Acireale 3-1 per una classifica che vede in testa, come appunto abbiamo già detto più volte, la Vibonese con 23 punti, Siracusa quota 22, Scafatese e Reggina a quota 20, poi Sambiase 16, Castrum Favara e Paternò 15 punti, Locri 13, Nissa 12 con San Cataldese, Igia Virtus ed Enna, questo quartetto tutto siciliano. Siciliane sono anche il Licata a 11 e il Sant'Agata a 10, in questo caso in coabitazione con il Pompei. 8 punti per Ragusa e Acireale, 6 punti infine per l'Acragas. Direttore, abbiamo detto prima di questo quartetto, 4 squadre in 3 punti. C'è la sensazione in qualche modo che dopo le prime 10 giornate già possiamo parlare di un numero cospicuo di partite giocate, senza considerare ovviamente anche quelle di Coppa, che questo quartetto possa arrivare, naturalmente voi ve lo augurate, di arrivare in fondo in questo quartetto che si gioca, diciamo, la promozione diretta in Serie C. Allora, è chiaro che io, come potrei dirti che non mi farebbe piacere, non me lo auguro. È chiaro che me lo auguro. Mi farebbe molto piacere. Dall'altro lato, come ti dicevo io, noi rimaniamo con i piedi per terra perché è anche giusto dire le cose come stanno, no? Le squadre che devono vincere il campionato sono altre. Lo deve vincere il Siracusa, che penso che abbia speso più del Trapani dell'anno scorso. Lo deve vincere la Reggina, perché solo il nome dice tutto questo. Lo deve vincere la Scafatese, perché se c'è una cosa che mi dà un po' di fastidio è sentir parlare qualcuno e dire se lo stanno giocando le 4 squadre che hanno investito di più e via dicendo. E no, perché queste 3 squadre penso che abbiano speso tra 5 e 6 volte più di quanto abbiamo speso noi. Perché ribadisco, penso che solo i 5 attaccanti del Siracusa costano quanto tutta la nostra squadra. Quindi non lo dico perché per prendere dei meriti, perché assolutamente non è così. Noi cercheremo di giocare e di vincere ogni partita, però è giusto dire come stanno le cose. Il campionato non lo deve vincere la Vibonese. La Vibonese cercherà di vincere più partite possibili. Il campionato lo deve vincere il Siracusa, ribadisco, lo deve vincere la Reggina e lo deve vincere la Scafatese. Oltre queste lo doveva vincere la Nissa, che ha speso, che all'attacco ha Diaz titolare e Samaché che gli fa la riserva. Il campionato lo deve vincere il Pompei, che all'attacco ha Di Piazza e De Luca. Queste dovrebbero vincere il campionato. Poi il campo sta dicendo dell'altro. Ribadisco, non è assolutamente un modo per tirarsi indietro. A noi fa enorme piacere essere là ed è chiaro che ci vorremmo rimanere, ma ribadisco che il campionato, se noi basterebbe, farebbe piacere riuscire a giocarcelo fino alla fine con queste corazzate che hanno fatto investimenti importanti per la categoria, che quindi sicuramente hanno molte più responsabilità di quelle che abbiamo noi. Perché l'anno scorso il Trapani ha sbandierato ai 420 le sue ambizioni, ha fatto una squadra importante e ha vinto il campionato, non si è mai nascosto, come non si può nascondere, ribadisco, una squadra che ha con Vittor, Russotto, Longo, Sarau, Maggio, Alma, Candiano, Acquadro,
Baldan, il difensore non mi ricordo come si chiama, che non ha giocato, che ha fatto 20 presenze in Serie B l'anno scorso, un allenatore che faceva il secondo in Serie A, ha preso Zenga, quindi il campionato in primis lo deve vincere il Siracusa. Poi metto la proprio a distanza la Reggina e la Scafatese, che ha giocatori chiaramente che penso gli ultimi 6-7 campionati di se li sono giocati sempre. Ci sono diversi giocatori che sono alla Scafatese, no? La Scafatese non gioca Maggio, non gioca Foggia, gioca Albadoro, Gagliardi, che tra parentesi giocatore mi piace tantissimo, che fa panchina e non gioca, Soue gioca e non gioca, penso che hanno, l'ultima volta che ho visto i convocati hanno 8-10 attaccanti. Bacca che giocava a Siracusa, Bacca che 2 anni fa giocava in Serie A a Venezia, l'ex capitano del Foggia, Esposito, Altobello, Marchic che era a Siracusa. Potrei fare un elenco, per non parlare della Regina che ogni partita manda 5-6 over in tribuna. Quindi ribadisco, noi stiamo vivendo un momento di grande, un momento bello, bellissimo, che sta dando ai ragazzi quello che meritano, perché dal 24 di luglio stanno lavorando sodo. Siamo una squadra tosta che cerca in primis, come dice sempre il mister, di giocare bene, e secondo me lo stiamo facendo. Siamo una squadra che ha grandi margini di miglioramento, ma questa squadra non deve avere pressione, deve avere voglia di crescere, migliorare, di affrontare partita per partita. Ripeto, sono le altre che devono avere un po' di pensieri su quello che succede se non dovessero vincere il campionato, non certo noi. Scusa, sono dilungato un po' troppo, ma ci tenevo a fare questa precisazione. Assolutamente, precisazione più che doverosa. Ho apprezzato e spero e penso che abbiano apprezzato anche i nostri spettatori. Facciamo così: andiamo a vedere le immagini direttamente dallo stadio De Simone di Siracusa per un'altra larga vittoria, quella appunto degli aretusei che hanno battuto per 4-0 l'Enna. Tra altre cose, ieri si è sbloccato anche Giuliano Alma col suo primo gol stagionale, proprio a conferma del fatto che sono tantissime le frecce a disposizione di mister Marco Turati. Quindi vediamo le immagini prodotte e realizzate dalla Wii Sport, poi torniamo qui in studio per commentarle insieme, perché poi avremo anche altre immagini da mostrare, in particolare quella di Nissa Scafatese. Quindi prima Siracusa Enna, poi torniamo in studio e ne parliamo. Una sfida che rievoca ricordi bellissimi, l'inizio della rinascita del Siracusa. Adesso per la squadra azzurra la gara con l'Enna deve rappresentare una ripartenza verso l'obiettivo finale da raggiungere con forza e unità di intenti. Un saluto da Matteo D'Aquila e benvenuti allo stadio Nicola De Simone per Siracusa Enna, gara valida per la 10ª giornata del girone di Serie D 20-24-20-25. Le squadre hanno fatto il loro ingresso in campo in un ambiente davvero festoso quest'oggi al De Simone, clima quasi primaverile. Maggio, sembra tutto pronto qui per la partenza, l'arbitro fischia, via, inizia Siracusa Enna. Tiene viva la sfera Longo che può controllare, cerca un compagno, prova il tunnel, la chiusura di De Moleon, poi di prima, subito Palermo, la gran parata del portiere dell'Enna Moreso. Per fortuna l'intervento di Sus ha evitato guai peggiori al Siracusa. Ancora in avanti Calombola che ci prova, il controllo di Alma con il sinistro, alza la testa il numero 21, poi apre da Maggio, il velo intelligente di Maggio per Longo che riesce a mantenere il pallone, non c'è fallo secondo l'arbitro, il cross sul secondo palo, Candiano ci prova di prima, la deviazione, calcio d'angolo. Attenzione qui il tentativo di inserimento del numero 10
Barile che può controllare, salta secco Sus, e questa è una notizia, il pallone al centro, ci prova il numero 21 Cristiano, il pallone che finisce alto, c'è Alma che vuole accendersi, cerca qualcosa dalle sue parti, il tocco corto, servire Barbana che è costretto a tornare indietro perché veramente tutto l'Enna è nella propria metà campo, prende spazio a quadro, il controllo di Maggio e la sponda per Candiano! Wow! Magic Mike Candiano, che gran gol! Siracusa 1, Enna 0, si sblocca il risultato al De Simone, ci pensa Maiko Candiano! Arriva la battuta di Candiano, il pallone sul primo palo, la prolunga, traversa! E ancora, sfortunatissimo, Giuliano Alma. Saranno le ultime azioni di questa prima frazione di gioco con il numero 7 dell'Enna, Cicirello, bravo a servire di tacco un compagno, ancora Cicirello al centro, esce, Iovino! Controlla e credo che attenda la fine dell'azione, non è lo stesso avviso, però a 4 ci prova Alma, la gran parata ancora del portiere, poi rimpallo! Boom boom! Mimmo Maggio! Siracusa 2, Enna 0, in tutti i modi, segna sempre lui, Mimmo Maggio! Sembrava stesse soltanto attendendo la fine della prima frazione di gioco che nel frattempo è stata fischiata in questo istante. Riparte l'azione dell'Enna, buona la pressione alta del Siracusa che soltanto per un secondo riconquista il pallone prima di cederlo nuovamente, qui però sbaglia il disimpegno e può approfittarne Maggio che è tutto solo Maggio, boom boom! Siracusa 3, Enna 0, la forza, la garra, la voglia di far gol di Mimmo Maggio che mette la firma numero 8 su questo campionato e soprattutto permette al Siracusa di affrontare in maniera diversa questo secondo tempo. Siracusa 3, Enna 0, davanti al portiere, ancora a quadro, ennesima imbucata della sua partita per Alma che ci prova, Alba! Lo aspettavamo, lo ha cercato e lo ha ritrovato, eccolo lì, torna in campo e torna come sempre ad essere Alma letale. L'ovazione del De Simone per il suo giocatore preferito insieme a tutti gli altri, Giuliano Alma. Il momento di Russotto che al 56esimo minuto prende il posto di Giuliano Alma, tutto solo Barbana, poteva controllare, invece decide di giocare di prima regalando di fatto il pallone all'Enna. Sus, l'intervento non è perfetto, il fallo, attenzione, di Iovino, forse ultimo uomo, ed è cartellino rosso per il portiere del Siracusa. Sergio Di Silvestro, totalmente a freddo, senza alcun tipo di riscaldamento. Eccola qui la sostituzione per l'Enna, l'abbiamo annunciata poc'anzi. Fuori il 24 Cardore, al suo posto il numero 9 Luscia. Inevitabile la standing ovation per il capitano e attuale capocannoniere del girone I di Serie D. E c'è un cambio anche nell'Enna con il numero 30 Zampa di prima ha servito Sarao che poi ha trovato la ribattuta della difesa, qui sbaglia Barbana, non riesce a intervenire, può entrare in area Lenna, il tentativo di tiro, la chiusura di a quadro che in scivolata ci mette una pezza, era stato il numero 30 Nardella. Restiamo in attesa chiaramente degli aggiornamenti degli altri campi. Parte il cross, c'è Mbaye che ci prova di testa, non trova la misura. Il cronometro, arriva il momento di Francesco Parisi che prende il posto, come dicevamo, di Riccardo Barbana. Buona la prova quest'oggi del numero 14. 1, 2 e 3. Triplice fischio, cala il sipario sul Nicola De Simone, il Siracusa cala il poker, batte 4-0 l'Enna e riparte come meglio non avrebbe potuto. Da Matteo D'Aquila un saluto e alla prossima. Studio, quindi goleada del Siracusa, ha segnato Maggio, ha segnato Alma, dunque tornano protagonisti in tandem i due capocannonieri dello scorso campionato. Direttore, come abbiamo detto prima, Siracusa che si rilancia, ma al tempo stesso nella giornata di ieri è arrivato lo scivolone della Scafatese che ha perso sul campo della Nissa in quella che forse è stata la prima vera grande partita fatta dalla Nissa dall'inizio della stagione. Ma come ti dicevo prima, per quanto riguarda il Siracusa c'è poco da aggiungere, ripeto, una squadra con quegli investimenti, con quel potenziale
di giocatori non stupisce se soprattutto in casa sta avendo un rullino di marcia veramente importante, fuori casa magari sta avendo qualche difficoltà, ma come ce li hanno tutti perché il campionato è difficile. E la Nissa, come dicevo prima, è una squadra che era partita con ben altre ambizioni, ancora siamo alla 10ª giornata, ma una squadra con giocatori molto importanti, quindi non è sicuramente un campo facile. Sai, la Serie D all'inizio magari hanno anche pagato il fatto di mancare tanti anni, un po' di emozione, un po' di dovevano sistemare magari a livello tattico qualcosa, però parliamo di squadre importanti, Maltese, Agnelli, Diaz, Bollino, Rotulo, Samaché, come dicevo prima, dico, non scherziamo, squadre importanti, quindi non mi sorprende più di tanto. La Scafadese è un'altra squadra strepitosa, però ci sta, non è un caso. L'Agrigento, l'Agragas è l'ultima in classifica, ma ha pareggiato con la Scafadese e con la Regina, e non è un caso. Il Favara è andato a vincere all'Ogri, che il Logri a sua volta aveva vinto col Siracusa. Ogni domenica ci sono risultati imprevedibili perché le squadre sono tutte ben attrezzate e ben allenate, come dicevo. Dunque, abbiamo parlato della Nissa, abbiamo parlato della Scafatese, allora andiamo a vedere, anche in questo caso immagini targate Wii Sport dal Marco Tomaselli di Caltanissetta, il poker della Nissa che finalmente vede brillare la stella di Diaz che è andato in gol contro i Campani, caduta per i gialloblu. E allora andiamo a vedere le immagini di Nissa Scafatese e poi torniamo in studio per il rush finale con il direttore Ettore Meli. Testa coda di classifica nella 10ª giornata del girone I di Serie D, nonostante un gap di ben 11 lunghezze in graduatoria, la Nissa affronta la capolista Scafatese con tanta voglia di strappare punti pesanti. I padroni di casa infatti sono invischiati in zona play-out e reduci da 3 pareggi consecutivi. Di contro i campani, dopo qualche settimana in chiaroscuro, hanno ripreso a correre grazie al 3-1 inflitto nel derby al Pompei. Partiamo dalle formazioni: Nissa con Cassano, Natale, Barrera, Bruno, Tumminelli, Rotulo, Agnello, Maltese, Zarrillo, Diaz e Semenzin. Risponde la Scafatese con Becchi, Altobello, Di Paola, Markic, Aliberta, Ciam, Esposito, Vacca, Albadoro, Neglia e Palmieri. Tutto pronto allora per il film del primo tempo. Subito un'occasione, subito un gol. Calcio d'angolo dalla sinistra, viene deviato da Tumminelli e un assist per Markic che la gira sul primo palo e fa 0-1 Scafatese. Inizia così il match, subito una doccia gelida per i biancoscudati che però non demordono e provano a riorganizzarsi. Semenzine grossa per Rotulo che arriva a colpire al volo, colpisce anche un clamoroso palo interno. Al quinto, lancio in profondità di Ciam per Palmieri che riesce a sfruttare l'errore difensivo, conclusione deviata sulla traversa da Cassano, brividi da una parte e dall'altra. Al 21esimo, cross di Aliberta, Albadoro sul secondo palo, ancora una deviazione del Legno e di Cassano. Minuto 21, Bruno in buca per Semenzin, l'argentino supera l'avversario, si accentra, arma il destro, conclusione che viene ingoiata dall'estremo difensore Becchi. Al 27esimo, galoppata di Ciam che va a saltare Bruno e apre per Palmieri, il pallone in area di rigore, la conclusione violentissima, Sfera che finisce in rete, ma era tutto fermo per posizione di fuorigioco. Minuto 28, Rodulo apre a sinistra per Zarrillo, il pallone dentro dove c'è Diaz che arriva a rimorchio e fa 1-1. La Nissa pareggia con il proprio numero 9. Minuto 35, la Scafatese risponde presente, Palmieri arma il cross dalla destra, ancora Markic che cerca il tentativo dal limite, respinto, Sfera che rimane però lì dove Neglia va a calciare, Cassano ancora si avventa Altobello e manda in rete il gol dell'1-2. Scafatese che non molla, vuole i 3 punti a tutti i costi in Sicilia. Minuto 30, punizione di Agnello, la Nissa non resta a guardare, il pallone finisce infatti sulla testa di Capitan Barrera che manda dentro il
il 2-2, 1000 emozioni al Tomaselli alla fine del primo tempo, già 4 gol e il risultato in equilibrio, 2 volte avanti la Scafatese, 2 volte raggiunta dalla Nissa. Partiamo con il film della ripresa, minuto 46, la Nissa parte forte con il pallone che da Maltese finisce ad Agnello, il colpo di testa invece termina sul fondo, minuto 52, Tumminelli va a triangolare con Maltese, alza i giri del motore la Nissa, il pallone ancora una volta bloccato da Becchi, minuto 54, terza chance consecutiva dei biancoscudati, punizione di Maltese respinta da Becchi, il pallone arriva a Tumminelli, va a calciare ancora una volta il portiere della Scafatese in presa centrale, 65esimo, Terranova dice Samaché per Semenzini, al 72esimo Pagano per Agnello, 74esimo calcio di punizione di Maltese e i cambi premiano perché il neo entrato Pagano ci prova una prima volta, ci prova una seconda e la mette in porta da 0 metri, di fatto Diaz che fa così 3-2, doppietta personale per lui, clamoroso al Tomaselli e avanti la Nissa, entra dall'oro per Rotulo, minuto 85, Scafatese che si rivede, cross allontanato dalla difesa, il pallone recuperato da Soué che di testa serve Gagliardi, toccato così da Natale il direttore di gara e lì non ha dubbi, indica il dischetto, calcio di rigore, può sfumare una clamorosa impresa per la Nissa, si presenta Foggia dal dischetto ma la sfera finisce alle stelle, l'attaccante ha anche da ridire sul terreno di gioco, al 90esimo entra Mannino per Diaz, 92esimo entra Neri per Natale, 95esimo è letteralmente apoteosi Nissa perché da una spazzata di Maltese parte il contropiede, Samaché 1 contro 1 con Markic, viene letteralmente bruciato il difensore della Scafatese, Samaché davanti al portiere e Giarido mette il punto esclamativo, mette la ciliegina sulla torta, una giornata epica per la Nissa che batte la corazzata Scafatese nella 10ª giornata del campionato di Serie D Girone I, una vittoria importantissima anche in chiave classifica, una sconfitta in Sicilia invece per la quotatissima Compagine Campana. Finisce così al Marco Tomaselli. Amici di Wisport è tutto, allora un cordiale saluto e come sempre alla prossima. Torniamo in studio dopo il poker servito dalla Nissa contro la Scafatese. Siamo alle battute finali di questa prima parte di Localcio, ottavo episodio di questa stagione calcistica 2024-2025. In studio con noi, o meglio collegato da remoto, il direttore sportivo della Vibonese Ettore Meli. Intanto vado a leggere il prossimo turno che si giocherà tutto domenica 10 novembre con Castrum Favara, Siracusa, Città di Cireale, Vibonese, Città di Santa Catanissa, Enna, Paternò, Licata, Acragas, Nuova Igia Virtus, Locri, Ragusa, Pompei, Regina, San Biase e Scafatese, San Cataldese. Ultime battute con il direttore Ettore Meli, tolte le prime 4 della classifica di cui abbiamo abbondantemente parlato. Le chiedo di indicare quella che secondo lei, dopo le prime 10 giornate di campionato e quindi praticamente dopo poco più di un quarto di stagione, può essere considerata la sorpresa in positivo e la sorpresa in negativo di questa prima tranche di campionato in Serie D. Allora, sorpresa in positivo, ti dico il Favara e il San Biase. Perché essendo 2 squadre, diciamo neopromosse tutte e 2, le abbiamo già affrontate, 2 squadre secondo me molto ben allenate e ben organizzate. Per quanto riguarda il negativo, è troppo presto per dirlo perché la classifica è veramente corta. Nel giro di 4-5 punti penso ci siano 10-12 squadre. È chiaro che da siciliano quest'anno, essendoci più squadre siciliane, è più facile vedere delle siciliane nelle zone basse della classifica, perché sono di più numericamente rispetto alle calabresi e alle 2 campane. Quindi sicuramente, però come dicevo prima, il campionato è veramente difficile e ci sarà da soffrire fino all'ultima giornata per conquistare i punti che servono
per la salvezza, per i playoff, per vincere il campionato, per qualsiasi ambizione che può avere una società. Tutto molto chiaro e allora siamo alle battute finali, siamo in conclusione della prima parte di Ilocalcio, quella dedicata al campionato di Serie D. Ringrazio per essere stato con noi Ettore Meli, direttore sportivo della Vibonese. Direttore, grazie ancora e in bocca al lupo per il prosieguo della stagione. Sono io che ringrazio voi e un secondo ne approfitto per fare gli auguri al mio grande mister che oggi fa il compleanno. Gli auguro 100 di questi giorni e gli auguro di prendersi le soddisfazioni che merita, perché è veramente una grande persona e un grande allenatore. E noi ovviamente ci uniamo agli auguri fatti dal direttore a mister Facciolo, tra l'altro 2 che hanno fatto grandi cose fino alla scorsa stagione anche qui in Sicilia con alla guida rispettivamente della direzione sportiva e della appunto da allenatore del Città di Sant'Agata. Ringrazio nuovamente il direttore, ringrazio nuovamente l'ufficio stampa della Vibonese per averci consentito di avere ospite in collegamento il direttore sportivo Ettore Meli. Con la Serie D l'appuntamento torna lunedì 11 novembre, perché torneremo appunto con la normale programmazione di lunedì. Restate con noi, non andate via, piccolo intermezzo per così dare la consueta sistemata per far entrare l'ospite questa volta in studio, ovvero sia il direttore sportivo della Don Carlo Misilmeri, Luigi Picone. Arriverà anche Salvorifici al mio fianco, quindi state con noi, qualche minuto di break e poi torniamo con lo calcio.
rientriamo, seconda parte di Lo Calcio, solitamente la inaugura Salvo Orifici, ma sta cercando parcheggio, sta arrivando, non temete, i fans, le bimbe di Salvo Orifici dovranno aspettare qualche minutino. Intanto, visto che parlo da 3/4 d'ora, ho bisogno di un po' di rifiatare. Saluto l'ospite di questa seconda parte. Abbiamo parlato della notte delle capolista e al mio fianco c'è una delle capolista del girone A di eccellenza, Luigi Picone, direttore sportivo della Don Carlo Misilmeri. Benvenuto allo calcio. Buonasera a tutti e grazie per l'invito, Francesca. Grazie a te per averlo accettato. Partiamo così, molto rapidamente. Intanto ricordo a chi ci sta seguendo che ci possono guardare sia su Facebook sia sul canale YouTube Sportisili TV, naturalmente seguirci anche su Instagram, su X, su TikTok, sul sito www.sportisili.it. E ricordiamo che domani, colgo l'occasione della presenza qui di Luigi Picona al mio fianco, domani trasmetteremo in diretta dal Giovanni Aloisio l'andata dei quarti di Coppa Italia di eccellenza, Don Carlo Misilmeri, San Vitolo Capo, partita dura sulla carta per la squadra di Tommaso Napoli, ne parleremo naturalmente con Luigi. Partiamo però dal campionato, perché possiamo dirlo senza mezzi termini, la Don Carlo Misilmeri è la squadra del momento, 7 vittorie tra campionato e Coppa, tutto ha avuto inizio tra l'altro dopo un pareggio di Coppa contro il Lascari, in cui la Don Carlo si è ritrovata ad inseguire, forse paradossalmente non si sa nemmeno perché sia finita 1-1 quella partita, considerando le tante palle gol avute dall'Ascari. Luigi, insomma, il momento è quantomeno confortante, sia per i risultati che anche per come sta la squadra. Sì, assolutamente. Devo dire che al di là dei risultati della classifica, il momento lo valutiamo in funzione appunto del nostro percorso, un percorso che a inizio stagione è nato all'insegna della continuità e lo avevamo dichiarato. E dopo diciamo un inizio un po' così con le prime 2 sconfitte in campionato e appunto poi il pareggio con l'Ascari in Coppa. Successivamente abbiamo inanellato questa serie di risultati positivi che sicuramente ci fanno piacere, così come ci fa piacere il grande entusiasmo che si respira a Misilmeri, però dobbiamo essere bravi a rimanere con i piedi per terra perché comunque si sa, il nostro percorso, dico sempre, lo ribadisco continuamente, il nostro campionato sarà fatto da 30 passi, ne abbiamo compiuti 8 e la nostra bravura deve essere quella di guardare sempre al passo successivo, perché il passo successivo che è quello sempre, diciamo, quello più importante e di conseguenza dobbiamo dimenticare quello che c'è dietro e pensare sempre appunto al prossimo passo. Tra l'altro mi avete visto perché il buon Salvuccio Geraci regge un bricconcello che non ha stretto l'inquadratura su Luigi, mi sono visto io mentre mi ascoltavo, non ascoltavo me ma ascoltavo la diretta perché stiamo monitorando sempre la situazione microfoni, naturalmente se da casa vi arriva un audio pulito ne siamo contenti. Ne approfitto per andare a leggere magari qualche commento, tanti tifosi della Don Carlo Misilmeri collegati, da Pino Ferraro, Giusto Guagliardo, Gaspare Mannoia, saluto anche da Federico Serra che è legato per buona parte anche alla Don Carlo Misilmeri nel recente passato, e Marco Locacciato che saluta tutti, un saluto all'amico Luigi Picone. Ricambio i saluti e un abbraccio a Federico. E tra l'altro Marco Locacciato che condivide col suo Athletic la Assolutamente sì, la testa anche della classifica. vale anche per Marco, il saluto vale per tutti e sicuramente anche Marco sta vivendo un periodo assolutamente positivo per quello che sta facendo l'Athletic. E un saluto anche da Salvo Di Liberto. Vai Luigi, scrive Salvo Di Liberto. Io una cosa ti voglio chiedere, perché tra altre cose è una situazione che, giustamente seguendo da vicino, noi come Sportisili, media partner, ormai praticamente da quando siamo nati, siamo media partner della Don Carlo Misilmeri, e quest'anno è quasi brutto il fatto, forse l'unica cosa brutta, e penso che tu abbia già capito a cosa mi sto riferendo, il fatto che in casa, anche se non sembra, perché per fortuna la conformazione di piano stoppa del Giovanni Aloisio in particolare e del parco circostante, il fatto che non ci siano tifosi sugli spalti, nota bene per via di lavori di
ammodernamento della tribuna, a conferma del fatto che a Misilmeri si torna a respirare quella fame di calcio che, grazie intanto alla precedente gestione di Antonio Rattenuti, ora anche alla rinnovata gestione tutta misilmerese, possiamo dirlo, dalle fondamenta, dalla società, il fatto che la gente vada oltre il fatto di non poter accomodarsi in tribuna, e al di là dei risultati, perché anche prima di questo filotto c'era tanto seguito anche in trasferta, insomma, a Misilmeri la voglia di grande calcio è sempre intatta. Assolutamente sì. Allora, intanto condivido, diciamo, il tuo pensiero sul dettaglio che purtroppo ci manca in questo momento, che è quello di non poter vedere i nostri tifosi, diciamo, sugli spalti. Però, appunto, sono in atto questi lavori di ammodernamento che speriamo possano concludersi quanto prima. Non vogliamo fare proiezioni, però ci auguriamo magari per il girone di ritorno di poter riavere la gente in tribuna. Di conseguenza questa cosa un attimino la soffriamo, sia per una questione proprio di legame, di affetto, anche per una questione di introiti, perché comunque non abbiamo fatto gli abbonamenti per un, diciamo, rispetto nei confronti della gente, non sapendo appunto la durata dei lavori, abbiamo preferito evitare di fare abbonamenti e l'anno scorso abbiamo fatto circa 200 abbonamenti, quindi questo al di là poi dei biglietti che settimanalmente riuscivamo ad incassare, sicuramente è una perdita non indifferente per noi. Però, ripeto, il dettaglio fondamentale appunto è l'affetto della gente. È vero, la gente ci sta vicina, la gente ci segue, come hai detto bene tu, diciamo la struttura permette nonostante ciò di seguire la squadra, vediamo tanta gente presente anche agli allenamenti e questo ci rende felici e orgogliosi e di conseguenza speriamo prima possibile di risolvere questa situazione e di goderci ancora di più tutti insieme questa stagione che per Misilmeri, dico l'eccellenza sicuramente è un patrimonio importante e di conseguenza dobbiamo continuare a creare quell'alchimia tra la società, tra la squadra, tra la gente, i nostri tifosi, gli ultras che ci seguono ovunque e tutti insieme ovviamente nella stessa direzione provare a divertirci per come Misilmeri vuole e per come anche la società sicuramente per i sacrifici che sta facendo merita. Intanto arriva un saluto e anche un complimento da parte di Filippo Schimmenti che scrive: grande direttore, abbiamo un direttore di livello. E a me, mentre leggevo Filippo Schimmenti, mi veniva in mente Emanuele Schimmenti, che è il ragazzo che gioca a Potenza, Misilmerese, a conferma del fatto che anche da Misilmeri vengono esportati dei talenti niente male. Un saluto perché ci ha scritto un commento. Io sono particolarmente affezionato a Maurizio Crispiniano, che ieri ha comunicato la fine del suo rapporto con l'Athletic. Un saluto che ricambio molto molto volentieri. Facciamo così: abbiamo dato già un primo assaggio di Don Carlo Misilmeri con il direttore Luigi Picone qui in studio. Allora andiamo a vedere con le immagini da noi realizzate. Qui invito Salvo Geraci a mandare la clip numero 5, che è per l'appunto quella relativa alla vittoria in rimonta della Don Carlo Misilmeri. Segnano sempre Cerniglia e Tripoli e valgono sempre 3 punti i loro gol. Andiamo a vedere. Castellammare, Don Carlo Misilmeri. Un buon pomeriggio amici di Sportisir, un saluto dal vostro Marco Genduso che oggi vi racconterà questa sfida, ottava giornata del campionato di eccellenza Girone A. Si è salvata quella squadra di casa con Rotundo che aveva fatto questa volta una buonissima pressione perché quasi gli rubava il tempo e poi gli si sarebbe trovato soltanto davanti a Di Paola, poi sarebbe stato un 1 contro 1. Non è mai scontato dire facile, però la Vardera, palla a rimorchio per Pellegrino, scivolata di Messina perfetta, poi conclusione di Romano, la blocca, si distende Di Paola senza problemi, marcatore che è Tarantino. Adesso si gioca con Romano che va dentro per Costantino, non trova la porta ma aveva staccato benissimo l'ex Palermo Primavera. La palla viene lasciata lì verso Messina, qui forse
ci stava un calcio di punizione. Messina, buon lavoro, adesso cambia gioco dalle parti di Tarantino che guarda l'area di rigore, cerca il traversone, la palla è tre porta, brutto errore di Di Salvo ed è vantaggio Castellammare con il gol da parte di Tarantino, un cross diventato un tiro, fatto sta che il risultato si sblocca 1-0. Poteva mettere anche in netta difficoltà Di Salvo che però è andato giù con i tempi giusti e ha bloccato questo pallone senza però problemi. Adesso va a lungo col mancino a cercare la torre di Rudungia, non la prende, palla che rimbalza, Pellegrino, Rudungia aggancia, calcia, bella parata, poi la Marghera e si divora il gol, ma era a posizione di fuori gioco, però è quello che deve fare il Don Carlo Misilmeri adesso. Poi va giù Capozzucchi del rosso per Terranova, non abbiamo visto però il motivo. Di Salvo è decisamente infuriato, adesso c'è una mischia, stavamo completamente guardando altro, ovvero la rimessa da parte di Di Paola, però adesso cartellino rosso perché non c'è bisogno di uscire il cartellino giallo e dunque si riparte con un semplice calcio di punizione. Palla attraverso tutta la di rigore per Riccioli, la aggancia, la volta la Riccioli ed è calcio di rigore centrale, chissà, vediamo Cerniglia sul punto di battuta dal dischetto, il capitano Stefano Cerniglia contro Di Paola, fischi da parte del pubblico di casa, va Cerniglia sotto la traversa ed è pareggio 1-1, la ripresa Don Carlo Misilmeri. Cerniglia, buon lavoro, allarga dall'altra parte verso Lavardera che non ha attaccato con tanta costanza quest'oggi, adesso lo fa, crossa dentro, testa tutta la Riccioli, mette un Tripoli e segna Tripoli, palla dentro di Riccioli, arriva il gol dell'1-2, entra tutta la panchina in campo, esultano tutti ed è 1-2. Scorre il cronometro, minuto 94 adesso, manca sempre meno, palla dentro, allontanata da Riccioli, vediamo quanto manca, perché non abbiamo capito quanto abbia dato il direttore di gara. Palla dentro di testa, poi sbuca Tarantino, palla dentro, palla che rimane lì, allontana dopo un flipper dentro l'area di rigore. Tripoli per Riccioli, c'è Lavardera, un 2 contro 1, poi il pallonetto, Lavardera! E qui Lavardera fa qualcosa di incomprensibile perché poteva sicuramente chiudere il match sul 3-1 con Riccioli vicino a lui e fare uno dei più facili gol di questo campionato, ma così non è stato. Misilmeri ci crede, il Castellammare deve farlo perché è una squadra che ha giocato comunque alla pari del Don Carlo Misilmeri e nel primo tempo anche nettamente meglio. Di Paola va a lungo a cercare la torre di Caronia, non la tocca bene, poi Tripoli e va bene così perché finisce la partita, vince il Don Carlo Misilmeri che continua a sognare le posizioni più alte in classifica e vince con il risultato di 1-2 in casa di un ottimo Castellammare che si becca oggi la prima sconfitta in campionato tra le mura amiche. Facciamo questo salto ideale dal Giorgio Matranga di Castellammare del Golfo, espugnato per la prima volta in campionato, seconda in stagione, dopo la vittoria del San Vito Lo Capo in Coppa Italia, tra l'altro San Vito Lo Capo per l'appunto che si è guadagnato la sfida contro la Don Carlo Misilmeri andando a vincere al Matranga. A proposito della vittoria di ieri, possiamo dire che la forza di questa Don Carlo Misilmeri, e qui interrogo Luigi, quella di sapere vincere in tutte le maniere, perché sono arrivate vittorie larghe, mi viene in mente quella col Casteldaccio in particolare, ma sono anche arrivate vittorie in rimonta. Questa è la seconda vittoria in rimonta in trasferta consecutiva dopo quella di Lascari per l'appunto. Sì, diciamo che al di là della dinamica di come appunto è arrivata la vittoria, si sa, giocare a Castellammare non è mai facile. Una squadra di livello che da tanti anni mantiene la categoria, la mantiene bene, anche in funzione di quello che sono riusciti a fare lo scorso anno con uno zoccolo duro importante. E sapevamo della grande difficoltà che sicuramente ci avrebbe riservato questa partita. Diciamo abbiamo vissuto un primo tempo non all'altezza delle ultime prestazioni che avevamo avuto, e lì ovviamente va dato anche merito all'avversario, una partita molto equilibrata.
ma diciamo nonostante ciò siamo andati sotto con un gol un po' così trovato, eravamo sotto di 1-0 a fine primo tempo. Nella ripresa sicuramente siamo entrati con un piglio diverso, il piglio che comunque nelle ultime partite ci aveva contraddistinto. Siamo riusciti subito ad entrare in partita. Poi va detto perché ovviamente per il calcio alcune volte si sa, anzi spesso, quasi sempre fanno la differenza i dettagli. Il dettaglio ovviamente dell'espulsione è a carico del giocatore del Castellammare, sicuramente in tal senso ci ha dato una mano. Siamo stati bravi a mantenere i nervi saldi, a giocare, a costruire e a ribaltare questa partita che non era per niente facile e che sicuramente ci ha dato ulteriore slancio e ha dato conferma di quelle che erano state anche le precedenti prestazioni. Tutto chiaro, intanto prima di passare ai risultati e alla classifica di Eccellenza Girone A, vado a leggere ancora qualche messaggio, in particolare quello di Re Artù che scrive Misilmeri Top Club in Eccellenza, Andrea Ingrassia, grande tifoso del Don Carlo Misilmeri, scrive grandissimo direttore sportivo Luigi Picone, poi Mauro Gagliano, dirigente dello Sport Palermo, scrive buonasera a tutti, grande amico di Rocalcio. Eccoci qua, anche se di martedì noi dilettanti abbiamo allenamento. Chiaramente il motivo per cui non andiamo in diretta di martedì, andiamo in diretta di lunedì è anche questo, però. Cause di forza maggiore ci hanno portato a spostare di 24 ore la trasmissione. Detto questo, risultati e classifica di Eccellenza Girone A, ottava giornata. Intanto chiedo a Salvo Geraci Regi di mandare in sovraimpressione la classifica. Partiamo appunto dei risultati dell'ottavo turno con Casteldaccia Parmonval 2-1, Castellammare Don Carlo Misilmeri, abbiamo visto le immagini poc'anzi, 1-2 con la vittoria dei biancorossi, Marsala Accademia Trapani 2-0, Partinica Audace San Vitolo Capo 2-1, Unitas Sciacca Super Giovane Castelbuono 2-0, Gela Athletic Club Palermo 1-1 nel big match di giornata, Lascari Cefalù San Giorgio Piana 0-0, Oratorio Marineo Folgore Castelvetrano 3-3. Tra l'altro partite al termine delle quali sono arrivati, possiamo dirlo, due esoneri, quello di Giuseppe Vigneri dalla panchina del Lascari Cefalù e anche quello di Mister Mantegna dalla panchina e dell'Oratorio Marineo. Classifica che vede Athletic Club Palermo e per l'appunto Don Carlo Misilmeri in testa 18 punti, 16 i punti di Gela e Unitas Sciacca, 13 per il San Giorgio Piana. Poi, tra l'altro, San Giorgio Piana che deve recuperare una partita al pari dell'Oratorio Marineo, Castellammare e Partinico Dacia a 11, San Vitolo Capo Parmonval a 10, Marsala e Super Giovane Castelbuono a 8, Accademia Trapani, Folgore Castelvetrano e Casteldaccia a 7, Oratorio Marineo 6, Lascari Cefalù 5. Torniamo a parlare di Don Carlo, poi ci occuperemo del big match tra Gela e Athletic Club Palermo. Torniamo a parlare di Don Carlo. Ne abbiamo parlato spesso anche nelle interviste post partita con Mister Napoli, perché di un tema che a me sta molto a cuore, ovvero se uno va a leggere la formazione della Don Carlo Misilmeri, legge spesso e volentieri 3-5-1-1, talvolta 3-5-2, e qualcuno pensa, ok, è la classica squadra che bada al sodo, che bada più alla difesa che all'attacco. Poi leggi Perniglia 6 gol, Mendola 3 gol tra campionato e coppa, altri giocatori dal potenziale offensivo notevole, vedi Lavardera, vedi Ricciulli, Alberto Cossentino che è un difensore che ha il vizio del gol, lo stesso Pellegrino. Insomma, anche il Romano finalmente quest'anno si è sbloccato in Coppa Italia. Insomma, è una squadra che, nonostante giochi con una punta di ruolo, a volte due, ha tante bocche da fuoco. Sì, assolutamente. Per certi versi quello che tu appunto hai definito un 3-5-2, noi lo definiamo un 3-3-4, a volte Esatto. col mister, perché ovviamente è un modulo che nonostante possa far pensare appunto a una squadra che possa pensare a difendersi, invece non è assolutamente così. Il mister, diciamo, il credo del mister è un credo molto intraprendente, la squadra produce gioco, produce tante azioni da gol, mette nelle condizioni tanti uomini di segnare e come hai detto bene tu, i numeri questo lo certificano e di conseguenza
Diciamo che da questo punto di vista stiamo andando, stiamo vivendo bene questo momento, perché appunto le idee cominciano ad essere sempre più chiare. Il credo del mister lo portiamo avanti soprattutto in funzione del fatto che c'è molta gente della scorsa stagione, e quindi il blocco della scorso anno che già ha lavorato col mister ha, per così dire, le idee chiare. Devo dire in tal senso che anche i nuovi si sono inseriti alla grande fin dal primo giorno, e di conseguenza andiamo avanti così, andiamo avanti per la nostra strada, consapevoli del nostro percorso, e come ti dicevo prima, partita dopo partita vedremo cosa verrà fuori. Assolutamente. Intanto altri messaggi che arrivano, la pagina Le Stranezze di Misilmeri, che è una pagina che è di recente molto attiva sul fronte Doncano, naturalmente si occupa più di questioni del paese a 360 gradi, scrive: io un applauso lo voglio fare ai tifosi che seguono la squadra ovunque, non risparmiando impegni familiari e domeniche, onore a loro. Assolutamente, ne abbiamo parlato anche prima. Davide di Pisa, grande persona Luigi, sia dentro il campo sia fuori dal campo. E stavo dando un'occhiata anche ai commenti su YouTube, siete in tanti anche qui. Questa sera Giuseppe Amodeo, grande Luigi, grande amico e direttore a Muttamu, che ormai è il suo cavallo di battaglia. Io direi, caro il mio Salvo, di fare questo transfer da una capolista all'altra. Athletic Club Palermo, ieri un pareggio, partita molto intensa in un Presti vestito a festa, immagini prodotte dal media partner del Gela, e poi torniamo in studio, parliamo anche di questa grande partita molto attesa. E inizia ora con Cocimano, buona partita a tutti, cerca di innescare Caronia, anticipato ma Manfred con un pallone strepitoso, poi c'è stato il tentativo di Nicoletti che ha controllato questo pallone, l'ha fatto rimbalzare una volta senza pensarci. Arcidiacono insiste e preme sulla fascia sinistra, potrebbe tentare il dribbling, lo fa Arcidiacono! Il tentativo di sinistro e poi forse c'è un tocco di mano, rumoreggia il pubblico del Vincenzo Presti, ma secondo il direttore di gara non c'è nulla. Mentre qui Manfred cerca di liberare Arcidiacono è solo! Pietro! Arcidiacono è l'1-0 Gela! Che lavoro di Manfred! Ma che lavoro di Pietro! Arcidiacono che batte il portiere e 1-0 Gela! Che gol strepitoso! Mentre qua c'è Spinola che cerca di entrare in aria e l'arbitro fischia il calcio di rigore e da qui ci sembra un calcio di rigore netto. Spinola è entrato con troppa facilità in area di rigore, poi è stato atterrato sull'area di rigore. Rumoreggia il pubblico, parte Mazzotta, spiazza Valenti e 1-1, gol di Antonio Mazzotta. Pallone in mezzo, direttamente in area di rigore dove c'è una mischia, poi salvata. Mamma mia, che azione pericolosa da parte dell'Athletic Palermo. Potrebbe tornare indietro, poi allarga molto bene per Spinola che si libera, cerca il tiro. Incredibile tentativo di Lionel Spinola che mette in seria difficoltà la retroguardia gelese. Maidana scappa via ad un avversario, poi un altro triangolo con Cocimano, innesca Arcidiacono potrebbe metterla in mezzo, pallone che arriva, salvato dal portiere. Sulla cross di Arcidiacono, pallone ancora giocabile per il Gela, potrebbe prendere fuori Nicoletti, poi tentativo, ancora Cocimano, azione veramente troppo confusa e libera l'area e l'arbitro fischia la fine del primo tempo con 0 minuti di recupero al 45esimo esatto. Riparte adesso il match. Fa un
bel pezzo di campo, palla al piede, poi scambia ancora Maidana, tenta di metterla in mezzo, una prima volta, una seconda, e mentre Arcidiacono interviene. Qui pericoloso il numero 7, il pallone in mezzo con tutta probabilità lo fa adesso, bel pallone che arriva sul secondo palo da Argentati che la rimette in mezzo, Arcidiacono tenta il tiro, è debole. Ancora l'Athletic con l'autore della rete che cerca di innescare Micoli, poi ancora Mazzotti, il pallone in mezzo, è Valenti a intervenire. Parte adesso il pallone che va direttamente nell'area di rigore, potrebbe liberarsi un tiro, attenzione poi l'intervento strepitoso, 2 volte di Valenti, miracoloso, e poi il pallone che termina sul fondo al terzo tentativo, ma che prodigio, Valenti! Azione ben manovrata da parte dell'Athletic che mette questo pallone in mezzo. Grande Tiro debole, ma Valenti c'è e c'è sempre. La serpentina dei giocatori dell'Athletic pericolosamente in area di rigore. Dall'altra parte vediamo, non c'è nulla qui. E allora può ripartire il Gela, Cocimano e palla al piede, è un 3 contro 2, vediamo, Salvatore Cocimano non riesce a servire Luca Savasta, dall'altra parte era un incredibile 3 contro 2 sciupato. Finisce qui, triplice fischio che arriva in questo istante, termina 1-1 il big match in questa domenica di... Rientriamo, è finita 1-1 tra Gela e Athletic Club Palermo, ma c'è un'altra cosa che è finita, ovvero sia l'attesa prima dell'arrivo di Salvo Rifici. Ben trovato, Salvo. Finalmente è arrivato, bomba, direbbe un nostro carissimo amico qualche anno fa. A Sì, proposito dei direttori sportivi. a proposito di direttori sportivi ex, quindi chissà se qualcuno capisce quello che diciamo. Qualcuno Ci forse... capiscono in 4. Salutiamo Filippo Di Lorenzo e Andrea Barraco a tal Ah, proposito. esatto. Allora, io sono contento perché Luigi è una persona che stimo moltissimo, professionalmente e umanamente, quindi è un ospite che avremmo voluto avere qualche settimana fa, ma per impegni di Luigi abbiamo rimandato ad oggi e contenti di poter commentare una bella vittoria in quel di Castellammare. Dicevamo poc'anzi, mentre vedevamo le immagini del Gela, andare a vincere a Castellammare è difficile, farlo quando parti dallo 0-1 è ancora più difficile. Anche per il gol che avete subito, perché è stato un tiro cross di Riccardo bellissimo, poi avete avuto la forza di ribaltarla e quindi complimenti te li faccio, già ne avete parlato abbondantemente. Di mercato poi magari ne parliamo diciamo, nel finale, perché noi come al solito ritorniamo. Io non so se avete parlato di classifica, di vetta, però te la faccio la domanda, dico, il Misilmeri non so qual è l'obiettivo per il quale voi avete programmato la stagione, ma dalla squadra che hai fatto è un obiettivo di medio-alta classifica, secondo me. Ad un certo punto della stagione, caro Luigi, il Misilmeri era un pochettino in difficoltà. Parliamo forse le prime 3-4 giornate. Poi correggimi se sbaglio Francesco, dal pareggio di Coppa con l'Ascari, avete comunque sia inanellato una serie di risultati utili consecutivi che vi hanno fatto risalire in classifica. Si vociferava, e tu da direttore mi devi smentire o confermare, non dico che avreste mandato via l'allenatore, questo no, ma che comunque sia poteva esserci un qualche stravolgimento o tecnico o di giocatori, magari una sorta di mini rivoluzione, perché le cose non andavano bene. Ti volevo chiedere se per caso è stato un tuo pensiero o se comunque sia piena fiducia sia allo staff tecnico che ai giocatori. Allora, intanto ti ringrazio per le belle parole iniziali e sai benissimo che la stima è ricambiata e come ho detto all'inizio è un piacere essere qui e condividere con voi questo momento. Allora, ti smentisco categoricamente la questione mini rivoluzione, sia che possa, diciamo, poteva riguardare lo staff, così come i ragazzi. Questo perché, come abbiamo sempre detto, e così mi ricollego anche alla domanda sull'obiettivo, quello che noi abbiamo sempre detto è che il nostro obiettivo di quest'anno è quello di dare continuità al percorso iniziato l'anno scorso. Di conseguenza, col mister Tommaso Napoli abbiamo avviato un discorso di progetto che va su più anni, in continuità con quello che abbiamo già fatto lo scorso anno in corsa.
e abbiamo messo su questo gruppo, credimi, valutando ogni minimo particolare, perché tu lo sai bene, hai avuto, diciamo, questo ruolo e sai che quando i budget non sono illimitati, su un giocatore, su una scelta, su una cifra, ci pensiamo e ci ripensiamo tante e tante volte, ma non per dubbi sui vari giocatori o su quello che si deve fare, perché è ovvio che quando hai alle spalle una società seria come la nostra, che ci tiene tantissimo a mantenere quello che promette e che ti dà il grande vantaggio a maggio di poterti sedere già a programmare la stagione futura, di cominciare a incontrare i giocatori, di cominciare di confermare per primo l'allenatore. Ripeto, questo è un grande vantaggio nel segno della continuità. Devi per forza far caso a tutti questi dettagli e non ti nego, Salvo, che questa è la cosa che forse rende il tutto ancora più bello, perché per un appassionato come me sicuramente vivere 24 ore su 24 questo ruolo, questo ambiente, la situazione Misil Mary sicuramente mi piace e di conseguenza lo faccio al massimo delle possibilità. Quindi da questo punto di vista non abbiamo mai avuto dubbi, abbiamo solo fatto qualche ritocco dopo la sconfitta di Marineo, perché come hai ben detto tu siamo partiti da 2 sconfitte consecutive, poi il pareggio in Coppa con il Lascari in casa e lì ovviamente abbiamo gestito la situazione con grande equilibrio, consapevoli del lavoro che comunque avevamo già fatto in precedenza e adesso i risultati comunque ci stanno dando ragione. Perché io ti ho fatto la domanda dell'allenatore? Perché non so se ne avete parlato, Francesco, forse no. Abbiamo dato la La notizia, notizia. però come concordato Eh, ne parliamo più esatto. avanti. Perché io ho contato oggi, mi sono passato questo tempo, 10 cambi di panchina ci sono stati tra eccellenza e promozione, eccellenza A e girone A di promozione, 10 Senza contare eccellenza B, tra l'altro. senza contare tutte le altre, solo in 2 gironi di eccellenza e di promozione A e A. 10 cambi di allenatore dopo quante giornate sono state giocate? All'ottava giornata. All'ottava giornata, quindi in 8 giornate 10 cambi di allenatore, di cui 5 nel tuo girone, 2 praticamente adesso, Dino Marino a Marineo e quindi Raffaele Palazzo all'Ascari. Quindi a tal proposito, la domanda che ti faccio e poi ci riteniamo alla fine, come ci siamo detti poco fa con Francesco, perché si arriva a questo punto? Dico, la pazienza è troppo poca, non c'è appunto voglia di aspettare, voglia diciamo, dare fiducia ai giocatori, agli allenatori. Perché, diciamo, si arriva a una soluzione del genere? Anche perché, classifica alla mano, diciamo, l'Ascari ha perso 2-0 dignitosamente contro l'Atletic Palermo, ha pareggiato 0-0 contro il Piana, tra l'altro il tuo prossimo avversario. Dico, perché si arriva a un certo punto a questo? Anche il Marineo stesso, diciamo, che non ha fatto malissimo. Allora, io ti dico in totale sincerità che ovviamente non conoscendo, e tu lo sai benissimo, le dinamiche interne, diciamo, delle varie realtà, è difficile esporsi con pareri o idee. Però quello che ti dico è che, almeno la mia idea personale, noi abbiamo vissuto la situazione per esempio l'anno scorso con il passaggio appunto da Mister Tumminia a Mister Napoli e venivamo da un percorso comunque con Mister Tumminia in termini di risultati sicuramente non per come ci aspettavamo, però la stima per l'allenatore era indiscussa. Ovviamente io sono del parere che quando si punta il dito, quindi diciamo prendendo in considerazione il lavoro di un allenatore, dall'altra parte ci deve essere quella consapevolezza di dire io come società, io come direttore ho fatto il massimo e quindi identificare la, tra virgolette, colpa nell'allenatore, cosa che devo dire ci sta a livello dilettantistico, spesso le colpe si dividono, che ovviamente non è mai colpa dell'allenatore, ma purtroppo l'allenatore è quello che spesso paga le conseguenze e si sa, perché magari capita che al di là delle situazioni varie, delle dinamiche che si possono innescare, magari un allenatore è colui che magari, cioè il cambio allenatore è quel dettaglio che ti porta a dare quella famosa scossa che magari ti dà ulteriore slancio alla realtà, al contesto e di conseguenza si è, come a dire, obbligati nella scelta quando in realtà magari sono anche altri i dettagli che andrebbero messi a posto. Dispiace perché ovviamente sentire che magari gente come Mister Vigneri o Mister Mantegna, con tutto il rispetto per chi ovviamente li sostituirà,
diciamo, interrompono i loro rapporti con le realtà dove erano. Però ovviamente lo sappiamo, il calcio purtroppo fa questi brutti scherzi anche a delle persone che comunque si impegnano, che sono competenti, che danno il massimo. E quindi faccio un in bocca al lupo a loro come lo faccio alle società per il proseguo del campionato. Tra l'altro, Salvo, io ho sottolineato anche quando è venuto qui Mister Bigneri che il Lascari Cefalù è l'unica squadra che nell'ultimo mese e mezzo ha fatto gol alla Don Carlo Misilmeri, sia in Coppa sia in campionato, prima e dopo nessuno, perché a parte le 2 sconfitte contro Sciacca e Marinola, Don Carlo non ha mai subito gol, e questo è un altro merito della Don Carlo. Solo il Lascari e solo con Peppe Fazio aveva fatto gol alla Don Carlo. Io tra l'altro stamattina noi abbiamo scritto l'articolo sull'addio di Vigneri, che poi è stato reso noto che sono state dimissioni. Ho sottolineato proprio questo, magari ne parliamo dopo, visto che Sì. abbiamo in sospeso il discorso Gela Athletic, che comunque il Lascari avrebbe avuto un calendario decisamente più favorevole da qui in avanti, perché domenica c'è il derby a Castelbuono, poi c'è Accademia Trapani, insomma decisamente meno complicato sulla carta, non me ne vogliono le future avversarie dell'Ascari rispetto ad affrontare Don Carlo, Piana, Gela Gela, pure. Athletic. A proposito, Gela Athletic, a te Salvo. Io ho visto una partita, ho visto gli highlights, quindi non ho visto la partita 1-1 che secondo me da quello che si è visto ci può stare. Tra l'altro un ambiente bellissimo a Gela, al prestito, finalmente è stato accolto, diciamo, al pubblico, aperto al pubblico. Luigi, da addetto ai lavori, diciamo, ti sei goduto questa partita, ti stai godendo questo campionato da, diciamo, terzo, quarto incomodo di un campionato che dicono le cronache si potrebbero giocare appunto queste due squadre, e se hai una tua, diciamo, non dico per chi fa il tifo, ma comunque sia una tua favorita. No, ma diciamo sulle dinamiche del campionato fin da subito, da quello diciamo che è stato il mercato, dalle organizzazioni varie delle varie società, appunto, le dinamiche erano chiare da subito. Ci sono società come Gela, Athletic Palermo, Sciacca, e metterei anche il Piana, che hanno fatto investimenti importanti e che sicuramente puntano a fare campionato da protagonisti e quindi a giocarsela per le prime posizioni. Ovviamente al di là dei budget contano molto anche i contesti, e quello di Gela sappiamo che sicuramente è una piazza importante che merita sicuramente categorie superiori. Vale lo stesso per l'Athletic, per l'organizzazione che ci sta mettendo, per quello che stanno facendo appunto il progetto di crescita degli ultimi anni. Stessa cosa Sciacca, anche loro all'insegna della continuità, hanno confermato mister Galfano dalla scorsa stagione, hanno rinforzato la squadra. Stessa cosa il Piana, non ha diciamo, badato a spese per creare una squadra all'altezza dell'eccellenza, è una neopromossa, ma sicuramente si sono mossi alla grande, e di conseguenza queste 4 penso che fino alla fine se la giocheranno per i posti nobili sicuramente della classifica. Sì, sono d'accordo, e io gli metterei dentro anche il Misilmeri. Abbiamo visto la classifica della Champions, l'abbiamo L'abbiamo vista, insomma. trasmesso. Quindi, insomma, avete visto già poc'anzi con Francesco che bella classifica combattuta. Tra l'altro, Enzo Volemeri dice giustamente: noi con 5 sconfitte consecutive, Tarantino non ho mai messo in discussione. Ecco, c'è anche chi, come il Casteldaccia, ha avuto pazienza. Ora il Casteldaccia nelle ultime 3 partite ha totalizzato 7 punti, quindi perché magari con un pizzico di pazienza in più si riesce anche a ottenere risultati che magari inizialmente no, anche perché sai, manca un giocatore, infortuni, squalifiche, campo disastrato, sfortuna, tante volte sono le variabili a fare la differenza. Ci sono altri highlights, Francesco, oltre a quelli che abbiamo visto? Sì, abbiamo gli highlights sempre realizzati da noi. Purtroppo l'ultima partita di Giuseppe Vigneri sulla panchina dell'Ascari, e tra l'altro anche qui partita in cui il Lascari ha avuto occasioni per vincere, per carità, ha rischiato anche di perderla nel finale col tentativo di Maltese, però 0-0 col San Giorgio Piana, che è una squadra che ha beccato gol solo dal Casteldaccia, da Esatto. Giovanni Sperruzza. A proposito di squadre che beccano pochi gol, il Lascari è andato molto vicino a farli. Tra le altre cose, dichiarazioni anche abbastanza spinte, possiamo dire così, a fine partita di Filippo Chinnici, che ha detto: non voglio che sembriamo ci siamo capiti,
Potete trovarle naturalmente sul canale YouTube e sul sito di Sportisili, ma intanto invito Salvo Geraci, che poc'anzi si è un po' alterato, quindi invito a Salvo a trasmettere la clip numero 6 di Lascari Cefalù San Giorgio Piana e poi la commentiamo insieme. Ambizioni diverse, obiettivi stagionali diversi, ma la stessa voglia condivisa di portare a casa una vittoria. Si può riassumere così: la sfida dello stadio Ilardo di Lascari tra il Lascari Cefalù e il San Giorgio Piana, ottava giornata del campionato di eccellenza Girone A, una partita tutta da vivere tra due allenatori che danno sempre tanto ritmo, tanta intensità alle proprie squadre. Da una parte Giuseppe Vigneri, dall'altra Filippo Chinnici, e si parte con il primo tentativo da parte dell'Ascari Cefalù, con il colpo di testa di Macaluso che si spegne alto sopra la traversa. Parte bene la squadra giallorossa, che qui va ancora alla conclusione con la sfera che si perde fuori al minuto 22, con Lorenzoni al primo squillo da parte del San Giorgio Piana, è pericolosissimo con la palla scodellata in mezzo. Il primo colpo di testa da parte di Duli, la palla che rimane lì, conclusione di Visconti, ancora il tentativo e il salvataggio di Crisafulli e della difesa della squadra di casa. Poi al minuto 40 succede questo: rimane a terra un giocatore dell'Ascari, viene espulso Andres Cantus. San Giorgio Piana per oltre un tempo con l'uomo in meno. Prova ad approfittarne subito il Lascari con questa punizione da parte di Palazzo, smanacciata fuori dallo specchio da Lamin Sisei. Poi, con le immagini realizzate dal nostro Pietro Piazza, passiamo al secondo tempo. Dopo la fine della prima frazione c'è subito un tentativo da parte dei padroni di casa, che qui scappano in contropiede. È un'opportunità molto ghiotta, perché come vedete è un 3 contro 2. L'azione si sviluppa sulla fascia di destra, arriva centro area dove Corda arriva col passo lungo, ignora un avversario meglio piazzato e un compagno meglio piazzato e la mette fuori in spaccata. Poi nell'azione successiva Maniscalchi impegna la Minsi 6 che si distende, la mette in calcio d'angolo, un po' in difficoltà nella fascia centrale del secondo tempo. Il San Giorgio Piana prova ad approfittarne il Lascari Cefalù con Palazzo che sterza e calcia, palla fuori non di molto per l'esperto centrocampista, guida e anima della squadra giallorossa in campo. Qui ancora un'azione sulla sinistra, palla che carambola su Maniscalchi, ancora Palazzo e questa volta ci vuole la spaccata di Duli per evitare guai. Proprio Duli dall'altra parte di testa, per poco non trova la porta. L'ultima azione ce l'ha il San Giorgio Piana con questa giocata sulla sinistra. Poi arriva Giorgio Chinnici di gran carriera dalle retrovie, mette in mezzo questo pallone interessante, carambole, poi Maltese controlla e calcia e sfiora il palo. Crisafulli forse nulla avrebbe potuto, ma nell'ultima occasione il calcio d'angolo di Chinnici smanaccia Crisafulli a mettere fuori il pallone. Cerca di insistere il San Giorgio Piana, ma il direttore di gara già fischiato, finisce 0-0. Torniamo. Abbiamo visto dalle immagini che il Lascari non era per nulla una squadra, diciamo, morta. Solitamente quando si cambia allenatore è perché la squadra non è attiva sul campo, invece quello che invece non abbiamo visto, stava per battere una squadra che si trova in alto in classifica del Piana. Tra l'altro Piana, che ne abbiamo parlato poc'anzi, sarà la prossima avversaria del Misilmeri, in uno scontro che si può dire al vertice, comunque sia quasi, tra due squadre che fanno della difesa un loro punto, un loro marchio di fabbrica, un loro punto forte, sia perché Tommaso Napoli storicamente è sempre un allenatore molto, molto quadrato, che ha fatto appunto della solidità difensiva il suo punto di forza, e anche Filippo Chinnici. Tra l'altro tatticamente penso che siano due squadre che giocano in maniera speculare, quindi sarà una bella partita da andare a vedere. Ti voglio chiedere, Luigi, che partita ti aspetti? Perché chiaramente adesso da oggi praticamente si preparano le settimane. Voi avete tra l'altro settimana corta, perché domani andrete a giocare la partita di Coppa Italia in casa contro il San Vito. Quindi come vi siete, cioè, quanto è difficile giocare queste due partite, ma non dico fisicamente, perché fortunatamente avete una rosa larga, ma mentalmente, cioè cosa si dice ai giocatori? Ragazzi, pensiamo partita alla volta alla Coppa e poi pensiamo al piano, oppure mentalmente rischi? È come quando c'è la partita di Serie A, la Champions League, rischi che il pensiero possa andare al match, al big match di domenica, e magari tralasciare un pochettino mentalmente il San Vito. Allora, Salvo, è quello che ho detto prima in tua assenza a Francesco. Praticamente
Il nostro obiettivo, Francesco mi chiedeva quale fosse il nostro obiettivo. Il nostro obiettivo è quello di ragionare partita dopo partita, un passo alla volta, senza guardare indietro e guardare avanti. Guardare avanti per noi in questo momento significa San Vito, assolutamente. La partita di domani è una partita difficile, con una squadra organizzata, con una squadra che ha anche delle individualità importanti. È una squadra con tanta gente di categoria e che sicuramente tiene tanto a questa partita di domani e di conseguenza noi siamo assolutamente concentrati sulla partita di domani, che tra l'altro giochiamo in casa. Si sa che ovviamente la qualificazione ce la giochiamo nei 180 minuti, però domani è il primo passo importante e di conseguenza non possiamo assolutamente pensare ad altro se non alla partita di domani. Successivamente penseremo al Piana, anche quella una partita molto complicata. Piana al momento imbattuto, Piana che se non avesse perso quei punti per la vicenda con la partita diciamo disputata contro il Marineo sarebbe ancora più su e di conseguenza è una società che è molto ambiziosa e la rosa messa a disposizione di Mister Chinnici lo testimonia, un allenatore che ha grande fame e lo sappiamo, di conseguenza dobbiamo pensare prima al San Vito, poi penseremo al Piana, una partita alla volta e dobbiamo essere bravi a non guardare indietro, come dicevo prima, e guardare avanti. Prima San Vito e poi Piana, che sappiamo che sicuramente sarà dura anche lì. Ci sono tanti ex, questo è un altro dettaglio. Non li voglio nominare perché rischio di dimenticarne magari qualcuno e non vorrei, diciamo, fare questo errore, però voglio dire Balistreri, Maltese, Miliziano, Scalisi, dico, sono tutti Chinnici, quindi ovviamente non sarà facile, ma ce la giocheremo con le nostre idee, con la nostra umiltà, col nostro spirito di sacrificio, come abbiamo fatto finora. Eh sì, partita interessante. Io Salvo, se sei Sì, d'accordo, per il momento mettiamo un attimo in cantina l'eccellenza, poi ci torniamo visto che c'è il discorso esoneri. sì, Vado a leggere velocemente la classifica della girone B di eccellenza, anche perché c'è stato un piccolo cambiamento. Tanto c'è stato un cambio in panchina abbastanza rumoroso perché strano. mister Rufini non è più allenatore del Vittoria, è stato ingaggiato Mancini, Renato Mancini. Chiedo a Salvo di trasmettere, di mandare in grafica la classifica. Milazzo 22, prima partita senza vittorie per mister Bognanni dopo 7 vittorie, è arrivato un pareggio contro la Nebros, se non ricordo male. Modica 21, Vittoria 19, Avola 17, Nebros 13, Imesi Atletico Catania 12, Aci Sant'Antonio 11, Leonfortese 10, Ionica 9, Gioiosa e Rosmarino 8 punti, Sport Club Palazzolo 7, Leonzio, Real Siracusa Belvedere a 5, chiudono la classifica Mister Bianco e Mazzarrone a 3 punti, tra l'altro Mazzarrone guidato da Sasautro che sta cominciando anche un po' a muovere la classifica. Promozione. Promozione, abbiamo visto il Regina Mundi continuare la sua corsa in vetta alla classifica, anche lì chiaramente un direttore sportivo preparato come Luigi, ok andare a pescare giocatori che si conoscono, ma diciamo la bravura secondo me di un direttore che lavora in una società con budget limitati è quello di andare a scovare dei giocatori possibilmente da categorie inferiori che non vengono messi alla luce per svariati motivi e quindi dice io vado a pescare il Ricciulli della situazione o non voglio fare altri nomi da categorie diciamo inferiori rispetto a quelle di Serie D o altro e là c'è da andare a pescare da un po' di squadre, magari non il Regina Mundi che secondo me ha già una squadra quasi pronta per l'eccellenza. Ti volevo chiedere appunto, magari mandando, mentre Salvo ci manda la grafica del girone di eccellenza di promozione, se quello che sta mettendo in atto il mister Cipolla, tra l'altro altro cambio di panchina a inizio stagione, Cipolla per Calafiore, uno dei 5 della promozione girone A, ti volevo chiedere se quello che stai vedendo in questo momento in questo girone di promozione è quello che ti aspettavi e se c'è qualcosa che invece ti ha sorpreso in negativo e anche in positivo di questo girone. Allora, sicuramente l'andamento del campionato di promozione del girone A
sta rispettando appunto in parte quelle che comunque erano le aspettative, nel senso che due società importanti come Regina Mundi, seppur giovane, però con un direttore sportivo come Gigi Prestigiacomo, che tra l'altro ha anche un trascorso a Misilmeri e quindi ho condiviso anche vicino a lui un'esperienza a Misilmeri, sicuramente si sapeva che avrebbe avuto appunto un ruolo importante in questo campionato. Allo stesso modo il Bagheria di mister Tomasello, anche lui ex Misilmeri. Il Misilmeri Eh, ha avuto un sacco di... quindi diciamo che secondo me lì sarà un testa a testa importante perché sono due squadre costruite bene, con gente anche di categoria superiore. Addirittura il Bagheria, sappiamo com'è andata la questione dei ripescaggi, aveva allestito una squadra che avrebbe potuto tranquillamente fare anche l'eccellenza. Di conseguenza lì sicuramente se la giocheranno. Potrebbe venire fuori qualcuno alle spalle, ha fatto bene in parte anche il CUS, il Montelebre di mister Guida. Sicuramente un po' attardata l'Aspra, dopo le vicende relative al cambio, il cambio allenatore. Ovviamente anche lì dico non conosco le dinamiche, un po' quello che abbiamo sentito e saputo tutti in giro. Forse questa è la Eh, squadra che un pochettino è attardata rispetto a quello che si sì, poteva. sì, sì, anche se devo dire che con un mister come Pagano sicuramente potrebbero sicuramente avere modo di rilanciarsi, perché si sa il mister è una persona che non molla, uno che è un martello, lo sappiamo. Anni fa fece il grande miracolo a Marineo e Misilmeri ne sa qualcosa. Di conseguenza diciamo che anche l'Aspra potrebbe sicuramente rientrare. Poi si sa, vale per tutti i campionati, a dicembre può cambiare tutto, perché poi col mercato, società che hanno possibilità di rinforzarsi, e sicuramente anche l'Aspra potrebbe essere tra queste, potrebbero sicuramente rilanciare. Tra l'altro, notavo mentre ne parlavi tu che in questo momento in testa alla classifica ci sono l'ex direttore sportivo e l'ex allenatore della Don Carlo della stessa stagione, 2021, Tomasello Prestigiacomo. Io direi facciamo una cosa, mandiamo gli highlights di Bagheria Cus e poi torniamo perché mi voglio soffermare, me lo consentirete ovviamente, su un giocatore del Bagheria, forse avete già capito di chi sto parlando, tra l'altro abbiamo qui Un altro ex, un altro ex della stessa stagione, tra l'altro, perché arrivò nel 2021 a Misilmeri. Vabbè, lo dico, Raimondo Lucera. Ormai non sono finiti gli aggettivi per Raimondo. Vediamo. Bagheria Cus lo può mandare online lo stesso Salvo che lo ha potuto commentare sabato e poi ne parliamo insieme. È uno snodo da una parte per rimanere al passo della capolista, dall'altro per rimanere imbattuti e continuare così. Amici di Sportisti di Ciao, da Salvo Geracci siamo live dal comunale di Bagheria e Bagheria Cus Palermo, ottava giornata del girone A di promozione siciliana. La battuta in mezzo da parte di Lucera, il cross in mezzo, secondo palo, il palo colpito proprio da Perricone. Gio, Fiorentino scontra al limite, poi il tiro di Andrada un po' sporcato nella metà campo avversaria. Gio si accentra, cross col mancino, secondo palo, non ci arriva Perricone. Parte Lucera, sfiora il palo. Solito giro in difesa per i nerazzurri. Gio, il velo da parte di Caracappa che poi si inserisce, calcia fuori. Mustacciolo a guardare dentro l'area, a chiamare lo schema. Parte con il destro, colpo di testa cercato da Garofalo, pallone che va fuori lentamente. Mustacciolo era impegnato a dare indicazioni a Mormino per l'eventuale ripartenza. Lucera sopra la traversa. Cos Palermo che gira il pallone in questo inizio di ripresa nella speranza di costruire qualcosa, affidandosi a questo cross, doppio rimpallo con Bartoloni che ha spazzato su Andrada. Al centro della barriera c'è Ibrahima Traoré che è altissimo. Parte Lucera a giro, sfiora il palo, decisivo il tocco di Mortillaro. Infatti la battuta è affidata a Caracappa. Pallone in mezzo, Perricone di testa, il solito inserimento
di Aldo Perricone e il Bagheria va in vantaggio 1-0. Perricone, nessun fallo sul nuovo entrato Andolina. Protesta a bordo campo il Cus Palermo, qui c'è Lucera davanti Mortillaro, lo scavalca Mortillaro, allunga il guantone, è ancora viva però Lucera, vorrebbe il gol al giro, il tiro di Lucera, rimedia così Raimondo Lucera, il 2-0 del Bagheria, la firma è di Raimondo Lucera. Rimessa lunga, Caracappa di testa la colpisce anche Filippo. Da terra Cincotta, Lucera, c'è il passaggio filtrante per D'Amico, fermato da Filippo, da terra, niente, Garcia calcia lui, occasione sprecata. Lancio profondo verso D'Amico, la prende, calcia al volo, il gol di Giovanni D'Amico. All'86esimo il Bagheria chiude la partita, segna anche in campionato. Parte Rama, calcia a giro, il pallone entra per il 4-0 direttamente su calcio di punizione di Daniele Rama. Secondo stagionale per Rama, il primo in campionato, triplice fischio ufficiale, il 4-0 del Bagheria sul Cus Palermo. Rientriamo 0-0. No, scusate, quello era l'Ascari, sono rimasto all'eccellenza, perdonatemi. 4-0 del Bagheria, tra l'altro bellissimi gol abbiamo visto, la punizione di Rama e l'ennesimo gol di Raimondo Lucera, un talento veramente sconfinato. Luigi, Raimondo è stato a Misilmeri praticamente per 4 anni, 3 anni e mezzo, a dire la verità. Lo hai avuto alla tua corte, è un ragazzo che non stiamo lì a dire è sprecato, perché la frase il tizio è sprecato per questa categoria penso che sia la frase più inflazionata del calcio dilettantistico siciliano. Possiamo dire che è forse il talento più cristallino che si vede nel calcio dilettantistico, quindi dall'eccellenza in giù, nel palermitano almeno. Allora, sulle qualità di Raimondo sicuramente c'è poco da dire. Abbiamo avuto la fortuna e il piacere di averlo con noi per diverse stagioni, dove ha dimostrato più volte appunto il suo valore che non si discute. Poi personalmente mi lega un grande rapporto con Raimondo. Vi svelo un aneddoto. Raimondo praticamente l'anno appunto di Gigi Prestigiacomo, direttore, e mister Tomasello, si doveva cresimare. Praticamente il giorno della sua cresima c'era una partita importante e di conseguenza l'abbiamo obbligato a venire a giocare, con la promessa che avremmo risolto in seguito la situazione relativa alla cresima. Quando dopo la partita abbiamo provato a risolvere la situazione, lui si è cresimato a Misilmeri e a cresimarlo è stato mio padre. Quindi capite bene che con Raimondo mi lega un rapporto di amicizia che va oltre il calcio, e sono contento che sta facendo bene, perché è un gran bravo ragazzo e sicuramente ha necessità di trovare l'ambiente giusto per lui, con gente che gli vuole bene, che lo fa sentire importante, che non gli fa mancare niente, e sicuramente soprattutto in promozione ovviamente ricambierà alla grande. Tra l'altro l'ho visto protagonista anche nelle esultanze, nella voglia di trascinare la squadra, una squadra che solitamente prima dell'infortunio era, diciamo, attaccata sulle spalle di Giorgio Sassi da un punto di vista realizzativo, invece adesso praticamente lui timbra sempre il cartellino come a dire: non ti occupare, ti aspettiamo, intanto ci penso io. Più che Garzia, che sarebbe il sostituto naturale di Stassi, e Lucera quello che si sta trascinando da un punto di vista offensivo la squadra. Ti volevo fare una domanda sotto questo punto di vista, però prima giusto leggere il messaggio di Giusto Schimmenti: direttore Luigi Picone, persona eccezionale, complimenti a lui e a tutto lo staff società. Forza Don Carlo Lauri, la squadra del nostro paese.
mentre poi Mauro Gagliano mi saluta, vieni quando vuoi, domenica sarà battaglia col grande mister Pagano, sì, perché domenica ci sarà un bel Sport Palermo Aspra, veramente come si dice, una marcord, ci saranno ex Casteldaccia da tutte e due le parti, Mauro, Pagano, Monforte, Minnone, eccetera, eccetera. Francesco Manzella, Francesco ancora oggi ho davanti agli occhi quello che fece all'Enna da metà campo, grande Lucera. Quindi insomma, altro tifosissimo della Don Carlo. Luigi, ti volevo fare una domanda, non so, sono curioso della tua risposta, perché tu come Falletta, come Rattenuti, siete diciamo l'anima di questa Don Carlo, e non menziono persone che lo sono, che magari non voglio dimenticare nessuno, tu li conoscerai tutti. Per un periodo però della vostra esistenza vi siete anche in maniera, secondo me, intelligente, da grande, da persone attaccate alla maglia, così si suol dire, vi siete un pochettino fatti da parte, lasciando un pochettino, diciamo, la gestione della società e anche tecnica, diciamo, per esempio Gigi Vestigiacomo, Aurelio, Antonio Cottone, persone che conoscono tantissimo di calcio, ma che chiaramente non sono misilmeresi come lo sei tu, come lo sei Falletta, e come lo sono, diciamo, quelli che siete tuttora in società. Ti volevo chiedere, in quel periodo dove tu non eri ufficialmente il direttore sportivo della società, ricoprivi un altro ruolo, e invece adesso sei tornato ad essere direttore sportivo, ti volevo chiedere, nonostante, diciamo, persone diverse, quest'anno e anche l'anno scorso avete ottenuto degli obiettivi più o meno uguali, se non migliori, rispetto a una gestione diversa, che voleva probabilmente avere maggior lustro, maggiori obiettivi, se non dico di vincere il campionato, ma di fare un campionato di vertice. Dico, cosa che non è riuscita. Quindi ti volevo chiedere, la differenza reale la fa veramente l'attaccamento alla maglia, non so come si dice, cioè veramente l'essere misilmerese rispetto magari a dei personaggi che conoscono calcio, sono bravissimi, competentissimi, ma che comunque sia, non conoscono forse la città, la storia del Misilmeri come lo conoscete voi. Intanto hai nominato tu me, Antonio Rattenuti, Augusto Falletta, ma ovviamente ti dico che per quanto mi riguarda, considerando appunto l'evoluzione del progetto Misilmeri negli ultimi 2 anni, l'idea nostra appunto era quella di creare qualcosa che vada alle persone, nel senso che c'è un gran gruppo di soci che ad oggi fa grandi sacrifici per portare avanti la nostra realtà, e di questo personalmente li ringrazio, e di conseguenza, al di là del fatto che la mia storia con la Don Carlo Misilmeri è iniziata 10 anni fa in terza categoria, lo stesso vale per Antonio Rattenuti che era il presidente, e grazie a lui diciamo è ripartito tutto. Ad oggi il progetto Don Carlo Misilmeri va oltre il singolo, nel senso che l'insieme di queste persone, ognuno con il proprio compito, ognuno con le proprie responsabilità, con i propri sacrifici, con il proprio impegno, siamo tutti realmente importanti per portare avanti la causa Don Carlo Misilmeri. Sulla domanda che mi hai fatto tu, io ti dico che ovviamente grande rispetto per tutte le persone che sono passate da Misilmeri, che hanno fatto tanto per Misilmeri, che si sono spese tanto per Misilmeri, e che grazie a loro anche Misilmeri ha vissuto anche momenti importanti. Sicuramente il dettaglio che dici tu non è direttamente un dettaglio che magari va a ricadere sull'aspetto tecnico o comunque calcistico, ma sicuramente in termini di ambiente, di contesto, può essere un dettaglio fondamentale, perché per dire, noi l'anno scorso, lo dicevo prima a Francesco, avere la possibilità di fare 200 abbonamenti, avere più di 80 sponsor di Misilmeri, cioè sono numeri impressionanti che magari fino a poco tempo fa quasi quasi non si poteva credere di raggiungere qualcosa di simile. Invece il legame col territorio sicuramente è un dettaglio importante che noi riteniamo possa essere la base sulla quale costruire altro. Questo perché lo stiamo vivendo anche tuttora, va bene i risultati, va bene il primo posto momentaneo, tutto quello che vogliamo, però l'alchimia, quel legame che si è venuto a creare tra la società, tra i tifosi, tra il nostro territorio, sicuramente è un dettaglio che
ci inorgoglisce, ci fa piacere, ma che va oltre le persone e sicuramente può essere un punto di partenza importante per il futuro da Don Carlo Misilmeri. Bello, Allora, io bello, bello. direi, Salvo, Sì, visto che siamo non tanto lontani dalle battute sì, finali, mega raffica di classifiche di promozione e poi torniamo sul vai. discorso allenatori e poi interroghiamo anche Luigi su questo. Classifica del girone A di promozione, come detto prima, Regina Mundi in testa a 22, Bagheria secondo a 21, poi Montelepre 16, Cus Palermo 15, Sport Palermo 14, Polisportiva Borgetto Giardinello e Alcamo 10, Aspra e Margheritese 9, Bagheria 911 a 8, tra l'altro terremoto in casa Bagheria 911, ma ne parleremo più avanti, Fulgatore Renzolo Piccolo Terrasini 6, Valderice 5, Mazzara 4, girone B. Messana sempre in testa a 20 punti, poi San Fratello Acquedolcese 19, Città di Villafranca 18, Città di Mistretta 17, Orlandina 16, Romende 13, Sant'Angiolese 12, Monforte San Giorgio 11, Valdinisi 10, Atletico Messina 7, Nuova Rinascita e Città di Galati 5, Alontina 4, Polisportiva Sant'Alessio 1 punto, girone C. Polisportiva Nicosia e Giarre 16, Camarat 15, Camarat che tra l'altro deve recuperare la partita contro il Calcio Santa Venerina, Aragona 13, Villarosa San Sebastiano 12, Santa Domenica Vittoria 11, Riposto 8 con appunto Calcio Santa Venerina, Belpasso e Gemini, Serra di Falco 7, Casteltermini 4, chiude il San Pietro Calcio a 0 punti, girone D in cui troviamo l'unica squadra a punteggio pieno nel calcio dilettantistico dopo 8 giornate, quindi il Niscemi a 24 punti, visto che ha pareggiato anche il Milazzo, è rimasta l'unica. Poi Pro Ragusa 17, Vigorgela e Atletico Megara 16. Che terza posizione, incredibile. Vigorgela, la squadra preferita da Salvo Geraci, a 16 punti. Noto 14, Priolo Gargallo e Santa Croce 13, Aci Catena 8, Gimnica Scordì e Canicattini 7, Cicli a 6, Terzetto a 5, Aci Bonaccorsi, Ace Galatea, Frigintini. Allenatori, poc'anzi tu hai detto 10 cambi in panchina, 3 nelle ultime 24 ore, perché tu poc'anzi giustamente hai menzionato Giuseppe Vigneri, hai menzionato Mister Mantegna del Marineo, che verrà sostituito quasi certamente da Dino Dino Marino. Marino. C'è stato il terremoto anche al Bagheria 911, Mister Aiello in base al comunicato ufficiale ha rimesso il suo incarico, ma sappiamo come funziona, spesso e volentieri anche gli allenatori optano per le dimissioni anche perché il regolamento concede loro di tornare in panchina, ma a quanto pare il terremoto non si limiterebbe a Mister Aiello. Sì, perché praticamente, come ha detto poc'anzi giustamente Luigi, a pagare le spese è l'allenatore, però la società, da quello che so, molto arrabbiata anche con qualche giocatore, con più di qualche giocatore, quindi una sorta di terremoto, rivoluzione, se così possiamo dirla. Dispiace questo perché la società è una società che aveva delle ambizioni particolari, non sono riuscite e quindi oltre all'allenatore a pagare le spese c'è anche qualche giocatore che non avrebbe dato le giuste garanzie in campo. Come allenatore, come sostituto, ci sono tanti nomi. C'è chi dice De Lisi, per esempio, che già l'anno scorso ha preso la squadra in mano portandola fino alla promozione. Pagano era uno di quelli che anche diciamo, girava voce, poteva essere tra i papabili, ma chiaramente ha preso già posto. Stanno cercando un'alternativa. Si sta a vedere pure che tipologia di campionato adesso vorranno fare, anche perché hanno 8 punti, sono distanti dalle prime posizioni di ben 14 punti, quindi magari faranno un campionato più che di playoff o comunque sia di vertice, un campionato di per tentare di salvare la categoria. Questo poi lo vedremo più avanti. Dispiace quando un allenatore rimette il mandato alla società, comunque sia, si tira indietro. Io volevo chiedere a Luigi, e faccio un discorso generale da direttore sportivo, da ex direttore sportivo a direttore sportivo. Oltre agli allenatori c'è anche la questione, l'abbiamo toccata la settimana scorsa,
delle rescissioni. Adesso con questo fatto del regolamento è possibile fare la rescissione contrattuale per chi è testato in maniera, diciamo, economica, che ha un contratto vero e proprio. Volevo capire dal tuo punto di vista, praticamente il mercato è sempre aperto, se così possiamo dire. Voglio dire la tua opinione dal tuo punto di vista e quanto questo incide con anche una gestione tecnica di un allenatore che si potrebbe anche trovare a un certo punto senza un giocatore chiave perché ha trovato l'accordo. Io faccio l'esempio di Caronia, per esempio, che ha trovato l'accordo con lo Sciacca, con il Gela dallo Sciacca, e quindi da te, da addetto ai lavori, se sei d'accordo a questo nuovo metodo di mercato, diciamo questa nuova clausola per poter fare mercato, e poi sugli allenatori, se secondo te il cambiare l'allenatore è una cosa che paga, e se paga in che maniera, diciamo, cosa deve avere un allenatore nuovo per poter ottenere dei risultati che magari quello precedente non ha ottenuto. Allora, sulla prima domanda, Salvo, in totale sincerità ti dico che da quando è entrata in vigore la nuova riforma dello sport, credo che a livello dilettantistico quello che prima veniva definito un hobby, un passatempo un po' per tutti, credo che adesso sia molto più vicino al lavoro, perché aumentano le responsabilità, aumentano i dettagli relativi ai contratti, ai rimborsi, quindi ai compensi, e di conseguenza serve davvero studiare, perché l'ho fatto anch'io per riuscire a capire come porsi nei confronti dei giocatori che si vogliono prendere in considerazione, degli allenatori, e di conseguenza è una riforma in divenire che per certi versi ancora deve essere anche interpretata, e sicuramente il tempo darà modo di approfondire alcuni dettagli di questa appunto nuova riforma. Relativamente alle rescissioni, sicuramente ti dico che è ovvio che la rescissione, se noi la intendiamo come la possibilità di andare a bussare al giocatore di qua o al giocatore di là, è ovvio che non è ben vista. Però penso che se invece viene vista in modo rispettoso, ovvero la rescissione deve essere un evento che va praticato nel momento in cui non ci sono margini tra un giocatore e una società, e da entrambe le parti, e la parola consensuale appunto lo stabilisce, c'è la volontà di separarsi. Allora in quel caso, nel momento in cui da entrambe le parti c'è questa necessità, potrebbe essere sicuramente una soluzione positiva e costruttiva. Nel momento in cui la possibilità di rescindere significa che Luigi Piccone, il direttore del Misilmeri, comincia a chiamare qui e lì a settembre, ad ottobre, a novembre e in ogni momento della stagione giocatori di altre squadre, ovviamente non è una bella cosa, perché non mi piacerebbe riceverlo, figuriamoci se potrei mai farlo. Ti faccio un esempio: io ho preso 2 giocatori di recente dopo Marineo, uno Muzzo, che veniva da una rescissione ma ha rescisso e poi è arrivato da Don Carlo Misilmeri. Stessa cosa Brudonia, l'ultimo arrivo in casa nostra, prima ha rescisso e poi è arrivato da Don Carlo Misilmeri. Quindi ero vigile sui profili, ho visto appunto, ho appurato la situazione che avevano rescisso e di conseguenza mi sono fatto avanti. Non hanno rescisso perché l'hai chiesto? Assolutamente no. Quindi questo voglio dire, loro hanno rescisso con le società per le loro ragioni, poi erano liberi e poi sono venuti a Misilmeri. Cosa diversa se il Misilmeri si interpone tra il giocatore e la società, dove il giocatore comunque viene pagato e sta giocando, e lo spinge a quello. Magari potrebbe essere diciamo non di buon gusto, però lì sicuramente l'ambito dilettantistico da questo punto di vista deve crescere, dobbiamo crescere in termini di mentalità, perché se si parla di rescissioni, se si parla di contratti, se si parla di rimborsi, significa che dobbiamo tutti, il primo io sicuramente, alzare un attimino l'asticella e cominciare a capire che per certi versi di dilettantismo
non è poi tutto dilettantismo, ma su alcuni aspetti bisogna appunto fare di più. Amen. Salvo, io Sì, penso che anche dopo questa spiegazione, che per quanto mi riguarda è enciclopedica, sì. penso che chiusura migliore non potevamo avere. Sono d'accordo con te, è la classica pillola che andrebbe tagliata e rimandata diciamo, da sola per far capire un po' di modus operandi ad alcune società e anche calciatori stessi che sono i primi probabilmente spesso a puntare i piedi e cambiare squadre, chiedere di cambiare squadra. Detto questo, io ringrazierei, passerei i saluti eh, e, Assolutamente e sì. anche l'appuntamento per la prossima settimana. Chiaramente, Lunedì, torniamo esatto, lunedì torniamo di lunedì. Oggi ne abbiamo 5, quindi lunedì 11. 11. Lunedì 11 novembre con un ospite nuovo che, o di promozione d'eccellenza, vedremo, sarà una sorpresa. Io mi scuso per il ritardo, ma ringrazio il qui presente Luigi Picone che sta facendo un grandissimo lavoro in quel di Misilmeri. I risultati gli stanno dando fortunatamente ragione perché non è semplice. Tu puoi fare un grandissimo lavoro e poi magari il campo, che è sempre il giudice, ti può andare contro. Fortunatamente non è così, anzi, siete riusciti a ribaltare una situazione iniziale non del tutto lineare. Quindi bravo, complimenti e grazie per essere stato qui stasera. Ringrazio voi, assolutamente è un piacere condividere con voi un momento come questo, vi faccio i complimenti per quello che state portando avanti, perché sicuramente quello di Localcio, di Sportisili, sono dei momenti di aggregazione importante per un ambito come quello dilettantistico, che ha anche bisogno di crescere anche sotto questo punto di vista. Poi con due persone come voi, competenti e a modo, sicuramente non potevo che appunto accettare con grande piacere, seppur con qualche giorno di ritardo, e quindi faccio anche a voi un grande in bocca al lupo per il proseguo di questa avventura e che sia sempre più importante. Io aggiungo che quando nel calcio si parla di fortuna, io ritengo che i risultati non arrivino mai per caso, e la Don Carlo, specialmente col nuovo corso, con la programmazione, la scelta di Mister Napoli, chiaramente si è conquistata la eventuale o presunta fortuna otto del campo. Noi ci vediamo tra una quindicina di ore a casa tua stavolta, a Piano Stoppa, per, ricordo, Don Carlo Misilmeri, San Vito Lo Capo, domani in diretta dalle ore 15 allo stadio Giovanni Aloisio, andata dei quarti di Coppa Italia Eccellenze. Come sempre vi ricordo di seguirci non solo su Facebook e sul canale YouTube su Sportisili TV, dove potete trovare la diretta e anche la differita, la post-produzione di Localcio. Seguiteci anche su Instagram, su TikTok, su X, sul sito www.sportisi.it. Non seguiteci in giro perché poi chiamano i carabinieri. Questo assolutamente no. Grazie ancora a Luigi, grazie a Salvo Geraci in regia, grazie a Salvo Rifici per la puntualità. Appuntamento a lunedì, nona puntata di Localcio di questa stagione. Ciao!